Diamoci l'affare Colpito Ma il colpo Razzato nemico danneggiato Centrato Ne abbiamo fatto il suonetico Li abbiamo danneggiati Non è nemmeno Non è nemmeno Non è nemmeno Non è nemmeno La piava presa! Il colpo è rimbalzato! Il colpo è colpito! Centrato! Versaglio acquisito! L'abbiamo preso! Preso! Dov'è andato? Vediamo! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.